l'ennesima volta che ci incontriamo qui per partire con i Re Magi e recarci nella chiesa parrocchiale di Santo Stefano nella festività del Santo Patrono. E come vedete, assieme ai nostri Re Magi locali, quest'anno abbiamo voluto invitare due gruppi e siamo veramente felici di ospitare il gruppo qui sulla mia sinistra di Kéčak, un gruppo di Re Magi che si unisce al coro parrocchiale della chiesa di Kéčak, e sulla mia destra invece abbiamo gli amici di Sauris. Vedo qui, sono sempre le stesse persone, sempre le stesse, che stavo per dire del coro di Sauris e di fatto dicevo la verità, no? Ecco, gli amici di Sauris. Ecco, partiamo da qua perché questa chiesa, come i locali sanno, ha un significato storico particolare dal punto di vista di quella che è appunto la festività dei Magi. Qui ci sono persone che potrebbero parlare molto meglio di me, ma c'è il sindaco in particolare che veste però anche le vesti proprio del Re Magio. Ecco, proprio due parole: il significato della partenza qui dalla chiesetta di Chiusini, ora chiesetta di Santo Spirito, ma si sa insomma per certo che si chiamasse chiesetta dei Re Magi, è per il fatto che c'è questo bell'affresco di epoca del XV secolo, in particolare a cavallo tra il 1450 e il 1500, che è stato riscoperto nel 1981 in occasione dell'esecuzione dei lavori post-terremoto. Ecco, prima non è che non ci fosse niente di dedicato ai Re Magi, tant'è che proprio sull'altare, che adesso è stato spostato leggermente, c'era già un'altra piccola pala che ritraeva l'adorazione dei Magi del 1650 circa. Quindi adesso inviterei i Re Magi, i nostri Re Magi, a così iniziare il corteo per salire verso la chiesa con un canto. Noi siamo canti nostri tradizionali del Giro della Stella parla appunto della natività, lo Sohn des Kindlein Begen, lascia circolare il bambino Gesù, è in tedesco antico.
Unzählig sind die Scharen, geschmückt ist das Geläut, die Sporen glänzen helle im Sonnenlichte weit.
Könige ein Heer. Sie kamen von 3 Bergen und fuhren übers Meer. Unzählig sind die Scharen, geschmückt ist das Geleit. Die Sporen glänzen heller im Sonnenlichte bei. Come ogni anno c'è un gesto significativo e simbolico, l'offerta dell'incenso alla Chiesa da parte dei magi. Non è certamente un gesto di riverenza nei confronti della Chiesa, da un'istruzione, ma è un gesto di collaborazione, un gesto dove si vuole insieme cercare di profumare le nostre comunità. L'incenso ha questo compito: profumare la Chiesa delle celebrazioni sacre e rendere onore al Signore Gesù, che lavorano per il bene, no? Un scambio così di amicizia e di serenità nel nome del Signore Gesù. Allora intanto ringraziamo Don Ivo, anzi fra poco avremo anche una sorpresa, perché Don Ivo è stato elevato alla carica di Monsignore, per cui io credo che meriti in questa occasione un bel applauso, perché se lo merita.
stata una bella occasione questa per noi, per la comunità di Piano, ma di tutta la comunità della nostra vallata, si può dire, perché Don Ivo, Monsignor Ivo opera un po' su tutti i fronti. Ecco, noi siamo qui a rinnovare questa tradizione dell'offerta dell'incenso, ma anche della tradizione della stella, la stella che unisce la Chiesa, come diceva Don Ivo, con il suo paese, con le famiglie, così come avviene anche negli altri paesi di tutto l'arco alpino, sia, voglio dire, in Carnia che oltre, no? A Checcia che a Maute, credo anche così. Per cui noi vogliamo proprio rinnovare questa tradizione, perché le tradizioni costituiscono le radici, quelle vere, quelle sane per le nostre comunità. Un grazie ancora agli amici ospiti che hanno voluto onorarci con la loro presenza, che avremo anche modo anche noi di ricambiare questo omaggio. Sì, noi saremo presenti nelle vostre famiglie in tutti questi giorni, naturalmente con i tempi che avremo, e a portarvi anche noi, al nostro modo, il saluto, l'augurio non solo di Buon Natale, ma voglio dire, Gesù bambino che è nato, ci allarga, non spalanca i bracci, la si chiama braccia quel, perché i crot che hanno dato, ti den bisogno di questa serenità, di un momento di pace, per poter farci e là in davanti. Ecco. Wieder Freundachten e di nuovo tanti auguri a tutti. Grazie. Amen.
questo momento anche di folklore, di tradizione, ma anche di scambio interculturale tra diversi popoli. Ecco, come è stato accennato poc'anzi, assieme ai nostri Re Magi sono qui presenti appunto la rappresentanza dei Re Magi e della gente di Kézsak in Austria, assieme alla corale della chiesa parrocchiale di Kézsak e anche gli amici del coro di Sauris, mi è scappato il coro, scusate, gli amici dei Re Magi di Sauris che fanno anche parte del coro di Sauris, quindi mi è scappato il coro per forza, che sono qui assieme a noi. Ecco, io vorrei ringraziare di nuovo tutti quanti, ringraziare il Nico, chiedo un attimo adesso d'aiuto, vi chiedo un attimo di pazienza per darci l'opportunità di spostare l'altare e dopodiché inviterò appunto di volta in volta i gruppi ad esibirsi e a portarci quello che è la loro testimonianza culturale. Ecco, unisco le parole che sono già state dette prima, in un senso, in un clima appunto di condivisione, di lavoro proprio fatto insieme e che è anche quello che ci vede qui testimoniare oggi queste diverse culture, queste diverse tradizioni, ma anche una stessa matrice appunto religiosa. Unisco il pensiero e il ringraziamento da parte dell'Associazione Amici della Montagna per tutte quelle persone che hanno veramente dato tutto quello che potevano e in particolare un applauso proprio d'eccezione va fatto a tutti i bambini che assieme ad un gruppo di mamme si sono dati da fare per addobbare le vie del paese e per portare così con il loro sorriso, con il loro modo semplice ma autentico di fare anche un Natale un po' speciale ai nostri anziani. Coristi della Chiesa di Kézsak, gli abitanti del nostro paese di Kézsak Mountain, augurano a tutti a voi buon Natale e felice anno nuovo, un anno nuovo pieno di salute e pace. Noi non abbiamo portato tanti presenti e regali, abbiamo portato l'amicizia vera e la nostra musica. Noi vogliamo vivere con voi il senso della vita, essere in pace. Grazie. Star
Transeamus usque Bethlehem, et videamus hoc verbum contactum est. Transeamus usque Bethlehem, et videamus hoc verbum contactum est. Maria et Joseph et infantem positum in praetorium. Maria et Joseph et infantem positum in praetorium.
canti, ci racconterà qualche cosa della tradizione appunto della stella su Assauris. Ecco, nel mentre appunto Augusto ci dirà qualche cosa, vorrei invitare, se c'è qualche bambino che è riuscito a venire ed è rimasto bambino di piano d'arta, a portarsi vicino ai nostri re magi, così poi magari insieme riusciremo ad eseguire uno dei canti che avete imparato. Grazie. Intanto io voglio salutare un po' di bambini che non so se ci sono, ma penso di sì. Ho conosciuto Assauris un po' di tempo fa, abbiamo trascorso insieme una bella giornata assieme ai vostri maestri, dove il maestro Mauro Pustello c'è in fondo. Siete fortunati ad avere dei maestri veramente bravi, e i maestri sono fortunati ad avere dei bambini altrettanto bravi. Abbiamo accettato volentieri l'invito degli Amis da Monte di Piano d'Arta per venire qui a portarvi un pezzettino della nostra musica, della nostra storia, della nostra cultura che i nostri vecchi ci hanno tramandato per tanti secoli in maniera assolutamente orale. Ecco, la tradizione della stella Assauris, e non è soltanto Assauris, che questo evento è avvenuto nel corso di questi ultimi secoli, ma su tutto l'arco alpino. Sappiamo che è stata una specie di fronte fatto proprio sulle Alpi contro il protestantesimo. Ecco, oggi la funzione della stella non è più questa di far fronte, anzi è quella di continuare ad entrare nelle nostre case, nelle nostre famiglie per portare i nostri canti, per portare gli auguri. Ecco, e noi a Sauris avevamo per un breve periodo interrotto questa tradizione, che abbiamo poi ripreso più di 30 anni fa. Adesso la continuiamo in maniera ininterrotta ogni anno. Ed è tradizione appunto domani sera a Sauris di sotto, il 29 a Sauris di sopra, e poi il 1° di gennaio nella frazione di Lanteis. Ora girare per le vie del paese cantando questi canti della tradizione. Un tempo si entrava nelle case, in tutte le case, per portare l'augurio. Oggi è improponibile, è impossibile, proprio perché diventa troppo pesante, troppo impegnativo. Però questa tradizione la teniamo ancora in piedi, la teniamo viva perché crediamo nelle tradizioni, crediamo nel valore di quello che i nostri avi ci hanno trasmesso, e con orgoglio siamo testimoni di questo patrimonio. Immaginate che un tempo per le vie non solo del paese, ma anche nelle borgate più sparse, nei casolari fuori, quando c'era tantissima neve, c'era sempre un gruppo di persone che con questa stella, che è stata rifatta all'esterno in maniera molto semplice, molto essenziale, con i fogli di carta, ma la struttura è sempre quella. Immaginate quante volte questa stella è caduta nella neve, perché appunto la tradizione durava da Natale, dal giorno di Santo Stefano, fino ad Epifania, e tutte le case, tutti i casolari, le stalle dove c'era gente erano visitati da questo gruppo. E poi sicuramente un po' la stanchezza, un po' forse qualche bicchierino in più, immaginate i ruzzoloni che facevano sia i cantori ma la stella stessa. Ecco, noi siamo qui oggi per onorare la vostra festa, per proporvi 2 o 3 canti di quelli della nostra tradizione, e ve lo proponiamo non in forma folcloristica, ma proprio per il vero contenuto che la stella e i canti della stella rappresentano. Ich bilde in der Mainsprache, in der Zara-Sprache, Wünschen in Migen, also Freunde, wieso Migen, la Kötschach, a guta Weihnachten und fürs neue Jahr a grond Hertevela Vride. Ho detto agli amici di Kötschach. Amici di Creccia, dell'augurio che faccio anche a voi, che vi auguro un buon Natale ed un armadio pieno di vridi, di pace.
di scendere in piazza invito la rappresentanza appunto del gruppo di Sauris, ma anche se possibile una rappresentanza di 3 persone, magari tra i quali anche il maestro Unterweger, se possibile, a recarsi qui vicino a me, e i nostri Re Magi con i bambini per l'omaggio finale al bimbo e il saluto appunto alla chiesa arcipretale di Santo Stefano, per poter poi così incamminarci piano piano e scendere verso la piazza. Sì, lascio la parola al capo Re Magio, nonché il sindaco di Alta Terme. Sì, intanto vedo che le persone sono rimaste qui ad ascoltare, per cui questo concerto, si può dire, di Natale è stato gradito da tutti e ringraziamo. Ora vorrei chiamare il maestro e il rappresentante di Sauris per un breve omaggio a ricordo proprio di questo nostro incontro. Grazie.